Dolce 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 Stomaco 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 Piangere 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 Attraverso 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 Capire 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 Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Sorridere Sensazione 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 Coniglio coniglio pompiere saltare dolce dolce stomaco piangere piangere attraverso attraverso capire capire sorriso sorridere sorriso sorridere sensazione sensazione coniglio coniglio pompiere pompiere saltare saltare basso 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 speranza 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 dado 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 speranza sentire dormire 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 In giro. In giro. In giro. Triste. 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 Blu. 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 Caldo. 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 Rompere. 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 Imparare. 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 Basso. Basso. Speranza. Speranza. Dado. Dado. Dormire. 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 In giro. In giro. Triste. Triste. Blu. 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 Imparare. Imparare. Dente. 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 Calcio. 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 Scrivi. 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 male forte mossa mossa pagare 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 fare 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 veloce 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 dente dente libro calcio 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 scrivi scrivi male male forte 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 mossa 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 pagare pagare fare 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 veloce veloce capre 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 Arrabbiato. Dare. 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 Contento. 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 Sognare. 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 Cucina. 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 Gamba. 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 Abbastanza. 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 Gomito. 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 Di. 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 Capra. Capra. Arrabbiato. Arrabbiato. Dare. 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 Contento. Contento. Sognare. Sognare. Cucina. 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 Gamba. Gamba. Cucina. Abbastanza. Abbastanza. Gomito. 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 Di. Di. Spingere. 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 Tirare. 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 Scusa. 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 Giù. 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 Cucinare. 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 All'uno. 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 Dito del piede. Dito del piede. Dito del piede. Dito del piede. Elefante. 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 Passaggio. Passaggio. Passaggio Passaggio Spingere Spingere Tirare Tirare Scusa Scusa Giù Giù Cucinare Cucinare All'uno All'uno Astuccio Astuccio Dito del piede Dito del piede Elefante Elefante Passaggio Passaggio Il petto Il petto Il petto Il petto Inviare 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 Presto Malato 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 Modificare Modificare Cantare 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 Perdere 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 Visita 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 Quando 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 Fornitura scolastica Fornitura scolastica Fornitura scolastica Fornitura scolastica Il petto Il petto Inviare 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 Presto Presto Malato Malato Modificare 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 Cantare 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 Perdere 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 Posso Visita Visit Visita Visita Venite Condor Quando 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 fornitura scolastica fornitura scolastica magro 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 braccio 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 danza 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 verde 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 occhio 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 mostrare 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 nuvoloso dietro a dietro a dietro a dietro a dietro a arrivo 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 Magro Magro Braccio Braccio Danza Danza Verde Verde Occhio Occhio Mostrare Mostrare Nuvoloso Nuvoloso Dietro a Dietro a Arrivo Arrivo Orso Orso Assente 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 Infornare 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 Lavaggio Mai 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 Amaro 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 Simpatico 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 Stivali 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 Acqua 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 Presto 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 Giacca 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 Assente Assente Infornare Infornare Lavaggio Lavaggio Mai Mai Amaro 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 Simpatico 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 Stivali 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 Acqua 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 Presto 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 Giacca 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 Appena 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 Gesso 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 Bagnato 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 Aula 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 Pesce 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 Cane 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 Dito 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 Dopo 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 Viso Prendere in prestito Prendere in prestito Prendere in prestito Prendere in prestito Appena Appena Gesso Gesso Bagnato Bagnato Prendere in prestito Aula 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 Pesce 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 Cane Cane Dito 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 Viso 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 Prendere in prestito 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 Morire. Su. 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 Acquistare. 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 Grido. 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 Medico. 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 Parimento. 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 Manzo. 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 Adesso. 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 Friggere. Friggere. Crescere. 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 Morire. Morire. Su. Su. Acquistare. Acquistare. Grido. Grido. Medico. Medico Pavimento Pavimento Manzo Manzo Adesso Adesso Camicia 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 Raccogliere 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 Inizio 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 Mucca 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 Aiuto Spiacente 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 Fuori Guarda Guarda Sia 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 Fiore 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 Mucca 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 Camicia Camicia Raccogliere Raccogliere Inizio Inizio Mucca Mucca Aiuto Aiuto Spiacente Spiacente Guarda Guarda Zia Zia Fiore Fiore Mucca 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 Studia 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 Fobici Forbici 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 Lode Lode Molto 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 Trovie Pregnale Presente gli sport gli e dije nguardo il sport gli sport gli sport entrambs al alto alto insegnante insegnante insieme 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 leone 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 studia studia forbici lode molto molto presente presente gli sport gli sport alto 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 insegnante insegnante insieme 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 leone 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 guidare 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 seguire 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 genitori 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 Raccontare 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 Giallo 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 Arretrato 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 Leggere Leggere Pulito Pulito Chiedere Chiedere Tutti e due Tutti e due Guidare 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 Seguire Seguire Genitori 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 Raccontare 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 Arretrato Arretrato Lento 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 Animale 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 preoccupazione ascolta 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 nero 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 può essere può essere può essere può essere spalla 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 provare provare dipingere dipingere notare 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 lento lento animale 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 preoccupazione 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 ascolta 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 nero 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 può essere può essere può essere può essere spalla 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 Provare. Provare. Dipingere. Dipingere. Notare. Notare. Orologio. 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 Cucciolo. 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 Freddo. Cucciolo. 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 Pollo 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 Sentire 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 Ottenere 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 Prima colazione Prima colazione Prima colazione Prima colazione Povero Dire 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 Orologio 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 Cucciolo Cucciolo Freddo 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 Scarpe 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 Pollo Pollo Sentire Sentire Ottenere Ottenere Prima colazione Prima colazione Povero Dire Turno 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 Conservare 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 Orecchio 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 Squillare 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 vivere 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 cavallo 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 sedersi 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 prendere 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 rana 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 volere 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 turno turno conservare conservare orecchio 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 squillare vivere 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 cavallo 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 sedersi sedersi prendere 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 rana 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 volere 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 poliziotto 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 mangiare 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 Lavoro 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 Risposta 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 Cena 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 Forchetta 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 Salato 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 Contare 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 Vicino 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 Viola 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 Poliziotto Poliziotto Mangiare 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 Lavoro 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 Cina Cina Forchetta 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 Salata A Salato Salato Contare Contare Vicino Vicino Viola Viola Bollire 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 Volare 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 Colore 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 Topo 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 Maiale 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 Facile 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 Invitare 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 aperto sandwich ginocchio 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 bollire bollire volare volare colore colore topo maiale maiale facile facile invitare invitare aperto aperto sandwich sandwich ginocchio ginocchio spazzola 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 difficile riso riso riempire riempire avere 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 spazzola dove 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 spazzola piccolo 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 calzini patata patata gonne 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 spazzola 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 avere avere dove dove piccolo piccolo calzini calzini patata patata gonna gonna ricco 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 correre piede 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 ancora nonna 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 matita matita caramella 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 costoso costoso Costoso. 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 Collo. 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 Ridere. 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 Ricco. Ricco. Correre. Correre. Piede. Piede. Ancora. Ancora. Nonna. Nonna. Matita. Matita. Caramella. Caramella. Costoso. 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 Collo. Collo. Ridere. Ridere. Riposo. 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 Sicuro. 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 Punto. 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 Lieto. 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 Solo. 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 Corto. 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 Mano. Mano. Mano Mano Infermiera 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 Marrone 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 Latte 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 Riposo Riposo Sicuro Sicuro Punto Punto Lieto Lieto Solo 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 Corto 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 Mano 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 Infermiera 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 Marrone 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 Latte Latte Finre Finire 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 nipote pollice pollice righello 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 rendere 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 borsa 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 amico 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 aspro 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 godere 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 finire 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 nipote nipote pollice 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 righello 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 rendere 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 borsa borsa amico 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 godere godere partire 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 assetato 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 Bella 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 Piano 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 Indietro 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 Insegnare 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 Vedere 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 Uovo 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 Serpente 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 Disegnare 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 assetato assetato bella bella pieno pieno indietro insegnare insegnare vedere vedere uovo uovo serpente serpente disegnare disegnare scrivania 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 formica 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 il giro corpo figlio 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 maiale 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 amore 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 abiti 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 pane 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 debole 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 il giro corpo corpo figlio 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 maiale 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 amore Amore Abiti Abiti Pane Pane Debole Debole Catturare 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 Tenere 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 Catturare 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 GRANDE GIOCARE ODIARE ODIARE LUNGO LUNGO LEZIONE LEZIONE TOCCARE TOCCARE PANTALONI PANTALONI CATTUARE CATTUARE TENERE TENERE PRANZO PRANZO GRANDE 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 LUNGO LUNGO LEZIONE LEZIONE TENERE TENERE TOCCARE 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 PANTALONI PANTALONI COLTELLO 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 SPORCO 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 TENERE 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 grigio grigio zio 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 marmellata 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 piatto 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 dentista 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 bisogno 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 sporco sporco taglio taglio affamato grigio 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 zio zio marmellata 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 piatto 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 dentista dentista Business has bisogno bisogno brutto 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 Figlia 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 Fermare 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 Zucchero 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 Bellissimo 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 Autunno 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 Camminare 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 Naso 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 Padre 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 parlare brutto brutto figlia figlia fermare fermare zucchero zucchero bellissimo bellissimo autunno autunno camminare camminare naso naso padre padre parlare parlare porta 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 vendere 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 bere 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 mort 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 uccidere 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 Aspettare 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 Hanadra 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 Grazie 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 Ventoso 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 Pensare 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 Porta Porta Vendere Vendere Bere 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 Mettere Mettere Uccidere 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 Aspettare Aspettare Hanadra Hanadra Grazie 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 Ventoso Ventoso Pensare Pensare Giovedere Giovedere Giovane. Giovane. Prima. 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 Bicicletta. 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 Uso. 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 Restare. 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 Incontrare. Incontrare. Venire. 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 Soffio. Soffio. Soffio Soffio Verdura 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 Destra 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 Giovane Giovane Prima Prima Bicicletta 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 Incontrare Incontrare Venire Venire Soffio Soffio Verdura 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 Destra Destra Dispessore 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 Tecquino Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Chiamata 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 Gatto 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 Famiglia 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 Trasportare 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 Bene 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 Rosso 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 Cibo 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 Dispessore Dispessore Pic WA TACQUINO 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 TEMPO METEROLOGICO TEMPO METEROLOGICO chiamata chiamata gatto gatto famiglia famiglia trasportare bene bene rosso rosso cibo cibo trova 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 asciutto asciutto dai un'occhiata vecchio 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 conoscere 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 madre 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 indossare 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 stare in piedi nonno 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 piaci piace trova asciutto dai un'occhiata vecchio conoscere madre indossare stare in piedi nonno nonno piace piace nonno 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 nonno